Ciao a tutti amici di youtube e benvenuti in questo nuovo video siamo tornati finalmente su GTA San Andreas spero si senta bene perchè io non sento quasi niente no non è vero, ho trovato una soluzione per sentire cosa sto dicendo perchè se no dico solo cazzate, come sempre so che ultimamente vi ho caricato un nuovo video ma quello lo ammetto, l'ho fatto tipo qualche mese fa e l'ho caricato solo adesso quindi adesso sto, mi sto rimettendo a caricare video, si a fare video non so più parlare guarda, non so veramente più parlare qui abbiamo il nostro bel Cijei, Sadu Cijei, molto molto bello e io direi di iniziare con il colpo alla rapina certo no cosa devo fare, dobbiamo rubare 4 moto della polizia what? 4 moto della polizia? Ma sei scemo no no no, non voglio la musica ok, cioè devo rubare 4 moto alla polizia e ho 11 minuti di tempo, 12 minuti di tempo di dembo va bene poi perchè sto andando in giro con la macchina dei papponi, cosa fa questo? ma sei scemo? ma guarda questi qua, oh guardalo no ho sbagliato, ah sono abituato con il GTA, l'altro GTA, ah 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 non mi ricordo i tasti, quali sono? ma no ma veramente al dipartimento di polizia devo rubargli le moto sul serio? stai scherzando? vabbè io li investo, tiè ah ah ah, tiè, ah ah, vaffanculo, ah dov'è? aiuto! prendi sta cazzo di moto, oh, via ah, non so più guidare ragazzi veramente, non so più, ah, sono abituato con l'altro GTA, sono abituato con l'altro non mi ricordo più, ma guarda qui! com'è il klaxon togliti! eh niente sarò scemo ah, no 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 na no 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 corri, ci c'è già il corri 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 corri, muovi ti muovi ti muovi via! ma togli sta sirena toglila mi dà fastidio no, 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 aiuto non si to .. Ho. Non si toglieva più, aiuto. Le sirene impazzite. Mi uccidono, mi vogliono uccidere. Ma guarda! Ma che sci... Ahia! No, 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 no. Dov'è? Dov'è? Oh, no, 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 no. Mori. Cosa fa quello? Che fai? Tiè. Affanculo, poliziei... Oh, no. Nanananananana. Nananananana. Eh, madonna, cosa succede? L'apocalesse Ma guarda! Oh, che volo ha fatto quello? No, corri, aia Fortuna che ho il giubbotto Oh, no, ma devo andare là sopra, veramente? Ma togliti dal cazzo! Aia! Aia, aia! Ma sei scemo! Ma guarda questo! Oh, ma che vuoi andare prima di me? Oh, ma... Come ha fatto a salire non si sa Ma io come faccio... Ah! Come faccio a scendere? È in corsa! Oh, ma sei... Ah! Ma che cazzo... Ma che missione è? No! Ma muori Fermi! Cosa? Cosa succede? Aia! Aia! Ma che cazzo succede? Perché c'è così tanto... Cosa sta facendo quel tizio? Cosa... Eh, vabbè Io però non posso andare in giro Dove sto andando? Non so, sto sbagliando strada! Ma cavati dal cazzo! Ma cavati! Guarda qua! Che cazzo di casino sta succedendo! Ma tutto sto casino per una rapina che non ci frutta neanche un cazzo di soldi! Ma veramente? Ma... No, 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 no! Cosa? Che cazzo succede In questo posto CJ Ti devi arrampicare Ho solo 6 minuti e mezzo C'è un elicottero Impazzito Ok Ma dai ma sono morto Veramente Ma dai ma è impossibile sta missione Cosa sto guardando La rifacciamo però Cazzo Io non pensavo fosse così complicata Eh madonna Forse non devo uccidere quei poliziotti Eh ma se la rubo me le danno lo stesso De stelle No non so Eh mo non mi date neanche la macchina Fermo Mi serve un'utilitaria Tieni Povero Oh che bella quella Ma io vado in giro col taxi che è più bello Scusi Eh però In mezzo alla strada Sempre Toglietevi dal cazzo Sti incivili Oh Sempre in mezzo ai marciapiedi Non lo sanno che il marciapiede è la mia corsia preferenziale Olè Tiè Sgozzato Ma dai ma le danno stesso De stelle Io l'ho detto La polizia è onniveggente Non è possibile Guarda Dai Ma cosa vuol dire Guarda quello come Che volo ha fatto Ma cosa succede Ma cosa succede oggi È la giornata dei voli Di Fabio Volo Meglio di no Magari Se fosse la giornata di Fabio Volo sarebbe una brutta giornata Ah ah Queste battute No Sado ma Sado ma Oh guarda quello che volo che fa Cazzo L'ho fatto anch'io il volo Cosa succede Ah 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 Ma togliti Ma guarda questi Guardali Ah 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 Guarda questo qui Ma togliti dalla mia linea Devo andare sopra Ma cavati dal cazzo Guarda Oh Ma guarda questi Oh Oh Che poi come si fa a fermarsi Che è tutto ripido Non si sa Guarda Gli investo Mi danno due stelle Tiè Però è bello investirli Mi da un senso di pace Non so perché È molto È molto divertente Top guy Cosa sta dicendo È pazzo Ah ah Eh ma non gira sta moto Guarda Qua Eh vabbè Eh ma che scalino era Era Gesù Non era uno scalino Cos'era quella cosa Sono la fottuta polizia Mori Io sono la fottuta polizia Lo so che lo siete anche voi Ma io lo sono di più Perché sono bello Ole E due fatte Quello mi sta mandando a fare in culo Non so per quale motivo Ah ah Pro Pronto Aia Aia Ma guarda Che cazzo di casino Succede Guarda Sti poliziotti Che fanno un casino Dalla madonna È tutta colpa loro Eh Mica colpa mia Dove vanno questi Che fanno Scappano Scappano Hanno paura E io rupo la macchina Buonanotte Ma cavati Guarda sti poliziotti Sempre in mezzo alle palle Acab Acab Non c'è Ah Cazzo Oh Schiantati Stronzo Oh cazzo No Vieni qua Non scappare Vieni qua Vieni qua Guarda Ma sarete Ma E scendi CJ muoviti Aiaiaiaiai No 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 Oh Oh Ma siete stronzi Mi sa che ho fatto casino Mi sa che ho fatto casino No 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 Scusa Scusa Devi toglierti dal cazzo però Ma quanti cazzo ce ne sono Basta Muori È morto È morto scendendo Non si sa Per quale legge fisica Però io me ne vado Ciao Mi sa che dopo devo anche scappare Dalla polizia Ma guarda questo Ma metti la freccia Porca troia Devi super Ma poi supera a destra Che cazzo fai Ma guarda questi qua Ma non mettono la freccia Dei incivili Del cazzo di incivili sono Guardali Ma sarete stronzi però eh Dai che ce la possiamo fare Manca l'ultimo Ah Sì Mamma mia Ce l'abbiamo fatta Devo scappare dalla polizia No ok C'è la moto ancora accesa Col Con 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 Llampeggiante Va bene Ma perché Ma perché lo mandi via così Poveretto Eh Ok Abbiamo finito Ma non mi dai neanche i soldi Ma non mi dai neanche i soldi Ma sarete delle merde Pronto CJ Ah Guarda qua Guarda l'attacco dei cloni Oh mio dio L'attacco dei cloni veramente Cosa succede Sono tutti uguali Aiuto No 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 Io ho paura Aspetta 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 Ti è Ah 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 Eh Ho preso paura Erano tutti uguali Oddio Mi scusi I danni collaterali Non è la mia intenzione Mi dispiace Sì No Questa qua è impossibile Devo rubare un veicolo militare Quando cazzo lo rubo No Questa qua è troppo difficile Perché l'hanno messa Secondo me gli sviluppatori Quando hanno fatto Sta missione Erano frustrati La moglie Li ha lasciati Tipo Ci erano drogati Non lo so Perché è troppo difficile Questa qui Cazzo Io l'ho fatta A stento Con i trucchi Cioè Veramente E adesso devo andare Al deposito di carburante Aspettare che arrivi Una macchina militare Entrare E fare una strage E il problema Che sono in 40 E mi uccidono subito Quindi sono morto Ah Bene Eccolo Veicolo militare Vieni qui Esci Esci Stronzo Vieni qua No Vieni qua Vieni qua Non scappare Vieni qua Vieni qua Stronzo Guarda Guarda come scappa Guarda come scappa Eh ma io non vedo un cazzo Ma Eh che pa Guardalo Ma chi cazzo Ti ha dato la patente anche a te Ho capito che se un militare La patente me la danno A prescindere Però Ti rubo eh Ti rompo sai No dai La polizia Ma guarda quanti Ma perché sarete stronzi Come faccio a prenderlo Pronto Ti devo incastrare Ti devo incastrare In qualche modo Fai mi uscire Da sta cazzo Di macchina Non mi fa uscire No Cazzo No ma Impossibile Questa missione è impossibile Dov'è finito adesso No L'ho perso Ah eccolo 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 Pronto Pronto Dottor Scotti Cosa cazzo Ma dai L'ho già L'ho rotta Ma Stai Ma puoi stare Un cazzo fermo Porca di quella troia Come faccio a prenderla Come cazzo faccio a prenderla Ma stai ferma Stai fermo Ma porca troia Ma puoi stare Un attimo Dai Guarda che Fra poco esplode Sta macchina Eh Troppa gente Troppa gente No Eh vabbè ormai Tiè Muori Non muore Oh tiè E mi tocca Trovarne un altro Che non so neanche Se ce ne sia un altro Quello è il problema Mi sa che era l'unico E mo come faccio a entrare Geni Aspetta ho un'idea Presti deficienti Non frenano Porca troia Presti deficienti No Cosa Cosa ho appena visto Cos'era quella cosa Cosa ho appena visto L'uomo volante Pericolo costante Ah non Quella è un'altra cosa È l'unico modo per entrare Questo ragazzi Se no Non mi viene in mente N'altro Perché quei deficienti Non volevano fermarsi Cazzo Gli ho chiesto anche Il patente libretto Non hanno voluto fermare Ah ma sarei scemo Io volo Io volo Perché è bello Posso volare Jack Posso volare E così Fini giù dal Titanic E finì la storia In verità ragazzi La vera storia del Titanic Era questa Quello che aveste visto Nel film Era solo una caccata Eh E mo sono cazzi miei però Come ci arrivo Ma LOL LOL Oh mio dio Oh no Pazzi Oh No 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 Ma sei scema Ma che cazzo Ma che problemi hanno questi Oh Ma siete scemi Ma guarda questi Ma Aia Degli cazzo di elicotteri da guerra Degli cazzo di elicotteri Eh Quelli come cazzo li abbassano Perché sono morto Cosa è successo Eh Bene signori Io Mi dicono che il tempo è finito E E È È fattibile ma non tanto Perché Io non ho un lanciarazzi Perché non ho un lanciarazzi Eh vabbè Lo andrò a comprare Però Eh Eh Noi ci vediamo La prossima Puntata Mentre picchio un Elvis Perché mi diverte Vieni qua Vieni qua Come sempre Vieni qua Come sempre vi ricordo Che se il video Vi è piaciuto Di iscrivervi Commentare Condividere E mettere Mi piace se vi va Io intanto lo uccido Perché è bello Ti è Ti è Ti piace Nel culo eh E noi Ci vediamo A un prossimo video Ciao fioi